La tinozza, un tuffo nella tinozza del niente. Il pensiero si pensa, sollecitato da sprazzi, flash di profili di foto scattate dal tempo. Il tempo, marmo per il suo monumento, Renella per il suo scandire, pozzanghera per il suo inciampo, aria per il suo fluire, ricordo per la sua emozione, allucinazione per il suo desiderio, un filo di vocali, di consonanti, intervallato da conchiglie di punti interrogativi, si attorciglia ai punti esclamativi parati a festa, pronti a scattare sull'attenti, dietro le quinte della immaginazione. La tinozza del niente accoglie le capriole del tuffo come fosse il primo bagno di un bambino che ha appena urlato il suo vagito alla vita. L'io neonato sguazza nella sua essenza per diventare il suo significato e attende che la tinozza del niente si riempia del suo